La via le ditte in fondere Vorrei nel suo bel cuore Vorrei del starco palco di grigio La via le ditte in fondere Un piacere rivederla Principe, bentornato! Che sorpresa! E quanto si fermerà? Chi lo sa? Ah, a proposito, deve essere tutto perfetto Perfetto per cosa? Perfetto Ciao Mariuccia Buongiorno Buongiorno Principe Buongiorno Buongiorno Che profumino Buongiorno Principe Buongiorno Bentornato Principe Ciao Vito Allora Pecorino Perfetto Parmigiano 18 mesi Sorrento Sorrento San Rossore San Rossore San Rossore Vai Vai Buongiorno Hai Chi bentornata Bine Viare Buongiorno Grazie a tutti. Ah, c'è basilico, è basilico. Il pesto è un ettare di vino. Aglio deve sparire. Il pesto deve diventare il letto del pesto. Ma chi è che è l'Italia? Sshh. Mi sta. Sshh. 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 Sshh.